instructions here. The only instructions for Sicilian are to do what you want. Buonasera a tutti, iniziamo la seduta. Invito il segretario comunale a prendere le presenze dei consiglieri comunali. Prego, segretario. Presente. They're taking names. Council to make sure everyone's here. Everyone's standing. Otherwise I can't get anything. Constatata la presenza del numero legale, diamo inizio alla seduta. Nominiamo scrutatori la consigliera Eleonora Russo, il consigliere Anselmo Francesco e la consigliera albanese Gandolfa. Primo punto all'ordine del giorno, conferimento della cittadinanza onoraria al regista di origine poliziana signor Martin Scorsese. Il Consiglio Comunale, da me presieduto, il Sindaco, gli assessori e tutta la cittadinanza di Polizia Generosa danno il benvenuto al signor Martin Scorsese, ai suoi familiari e a tutte le autorità civili, militari e religiose che partecipano a questa cerimonia. Un saluto particolare va a Monsignor Antonio Spadaro, gesuita, giornalista, teologo, nominato da Papa Francesco sottosegretario del Dicastero per la cultura e l'educazione, nonché amico personale del signor Scorsese. Quando circa 2 anni fa il sindaco mi ha parlato dell'iniziativa di conferire la cittadinanza onoraria al regista cinematografico signor Scorsese, subito ho condiviso le motivazioni e l'importanza di questo atto. Non vi è alcun dubbio che l'evento odierno, al di là del suo grande valore simbolico, rimarrà nella storia del nostro comune come uno degli eventi più celebrativi. Conferire la cittadinanza onoraria al signor Scorsese, regista che si è imposto con il suo cinema nel panorama cinematografico mondiale, significa proiettare la città di Polizia Generosa in un contesto, consentitemi l'enfasi, mondiale. L'atto che ci prestiamo a compiere è il minimo che la nostra comunità possa fare nei confronti del signor Scorsese, che tanti anni or sono è venuto a Polizia alla ricerca delle proprie radici. Non a caso i suoi nonni paterni erano originari di Polizia Generosa. Orbene, aver voluto approfondire le origini della propria famiglia denota nel signor Scorsese un interesse incondizionato per la terra che i suoi avi hanno lasciato alla ricerca di una nuova vita, portando con sé i valori e le tradizioni della nostra terra. Questo interesse
il regista, lo manifesta anche attraverso il suo cinema, con opere che richiamano le storie di tanti italiani e siciliani in particolare, segnatamente alle tematiche di marginalità, conflitto e radici culturali. Signor Scorsese, siamo certi che i suoi nonni, con le loro storie e i loro ricordi, le hanno trasmesso un ulteriore bagaglio culturale, contribuendo ad arricchire il suo cinema. Ebbene, con il conferimento della cittadinanza onoraria al signor Martì Scorsese si suggella il legame tra la nostra comunità poliziana e il regista, capace di raccontare storie universali che comprendono anche la nostra polizia, come dimostrano le riprese a cui abbiamo assistito in questi giorni. Siamo certi che grazie a lei, signor Scorsese, Polizzi potrà essere ancora più conosciuta e apprezzata in tante altre parti del mondo. Per questo la ringraziamo e le auguriamo di continuare nei successi cinematografici. In conclusione, oggi è una giornata veramente straordinaria per la nostra comunità. Da oggi lei, signor Scorsese, diventerà uno di noi, proprio come i suoi nonni, e con questo atto vogliamo accoglierla come figlio di questa comunità e con viva gratitudine e grande affetto abbiamo l'onore di conferirle la cittadinanza onoraria di Polizzi Generosa. Grazie di voi e benvenuto a casa. Diamo la parola ora al signor Sindaco. Prego. Signor Presidente del Consiglio Comunale, signori consiglieri comunali, signori assessori, a nome di tutti noi un caro saluto al maestro Martì Scorsese, nostro gradito speciale ospite in questa preziosa giornata. Un'altra personalità che ha qui le sue antiche e solide radici per parte della nonna, Teresa Palabianca, e del nonno Francesco Paolo Scorsese, emigrato negli Stati Uniti all'inizio del Novecento. Francesco Paolo, padre di Charles e quindi nonno di Martin, diventato in America Scorsese per un'errata traslitterazione all'ufficio anagrafe americano. Un saluto particolare alle figlie Francesca, Domenica, Catherine, benvenute in questa vostra terra. Un saluto alle autorità religiose, militari e civili presenti. Un saluto al sindaco di Ciminna e ai rappresentanti dell'associazionismo diffuso. Un saluto a chi ha svolto nel passato l'incarico di sindaco di questa città, che ho voluto personalmente invitare, perché ci si possa ritrovare tutti quanti a condividere questo momento in nome di tutta la comunità. E ancora un saluto al vasto pubblico che assiste alla cerimonia. Tra questi saluti consentitemi un ringraziamento particolare e speciale a due persone che sono state causa prima e ponte di questo momento. Luca Pastore, che troverete seduto in mezzo a voi, che il 15 novembre 2022, in vista dell'imminenza del compleanno di Scorsese, inaspettatamente mi scrive via social per dirmi se avevo mai pensato di conferirgli la cittadinanza onoraria. Certo che sì, gli dissi. Padre Antonio Spadaro, provvidenziale messaggero dell'Olimpo, con il quale mi ha messo in contatto proprio Luca Pastore, il suo insperato ufficio di nunzio ha consentito di recapitare a Martì Scorsese la mia lettera di invito a Polizzi per il conferimento della cittadinanza onoraria. Senza queste due persone, senza di voi, non saremmo qui a vivere tutti insieme questo bellissimo momento, né di conseguenza a partecipare al progetto Aldeas, che nel frattempo per altre insondabili e imprevedibili vie ha assunto vita propria
proiettando Polizia a livello mondiale perché scelto tra le 5 comunità, una per ogni continente, per raccontare una storia, la sua storia, una visione, una speranza. È per me un onore accogliervi entrambi qui a Polizzi per condividere con voi la mia gioia, che so per certo essere anche la vostra gioia, e che è poi la gioia di tutti qui presenti, per questo evento che da 2 anni abbiamo immaginato e pregustato insieme. Senza di loro, senza di voi, niente di tutto quello che sta accadendo sarebbe accaduto. Grazie a te Luca, grazie a te padre Spadaro, a nome di tutta Polizia. Signori tutti, benvenuti. La vostra presenza in quest'aula consiliare, nel luogo dove si esercita la democrazia locale, nella casa di tutti, fa da corona alla cerimonia di oggi, rendendo ancora più memorabile questa particolare giornata che rimarrà nei cuori e nella memoria di tutti. A nome della città mi onoro di proporre la cittadinanza onoraria di Polizzi, generosa al maestro Martin Scorsese, regista e personalità di assoluto valore artistico universale. Signor Scorsese, lei oggi non solo accresce la già ricca galleria locale di personaggi illustri nati a Polizzi generoso di origine di questa nostra comunità, nobile e antica città, ma di certo la rende ancora più gloriosa e la illumina magistralmente, riempendo di orgoglio e di onore tutti noi qui presenti e quelli che verranno quando ne ritroveranno il ricordo. La sua presenza è per noi motivo di riflessione. Come immagino tanti si chiedono, anch'io mi chiedo da sempre che particolare specialità ha questa polis, città per eccellenza. Difficile da trovare una città più nobile di Polizzi. Così scriveva nel 1952 Vittorio Emanuele Orlando alle piccole figlie di Giuseppe Antonio Borgese, dove la sorte ci ha fatto nascere tanto da consegnare alle cronache del mondo personalità di assoluto valore e di così grande rilievo universale. Dei geni da cui trarre esempio e insegnamento, non solo per farsene lustro e vanto. Se ci pensiamo, una per strana e incommensurabile coincidenza, direi fatale, carica di interrogativi e di responsabilità per chi vi dimora e per chi è chiamato ad amministrare questa città. È come se il creatore, parafrasando la pagina di Roubaix che chiede a prestito a Borgese, avesse voluto dire: tu, Polis, città barbicata lassù, in fondo sull'orlo del precipizio, rosea come l'unghia di un indice teso in alto, lontana, poco più di 1000 metri, lassù che guardata dalla riva del mare sembra inaccessibile e sacra, lassù su quel povero oscuro monte, cos'è? Sinai, che pure è difficile inerpicarsi fin lassù, tu, Polizzi generosa, sei la prescelta. È un'esagerazione, pensavo. Stando ai nomi del suo speciale Pantheon, non sembra proprio la prescelta. È davvero impressionante scorrere la galleria di personalità di livello mondiale che ne viene fuori. Solo per stare a quelli dell'ultimo secolo e mezzo, proviamo insieme a rievocarne i nomi. Il cardinale Ramponno del Tindoro, il potente e illuminato segretario di Stato di Leone XIII, il quasi Papa o il mancato Papa, Vincenzo Sellani, medico, qui nato da un calzolaio, emigrato a New York, concepì l'idea di un'organizzazione fraterna, quella che ancora oggi è l'Ordine dei Figli e delle Figlie d'Italia in America, la più grande organizzazione italoamericana degli Stati Uniti tuttora esistente. Giuseppe Antonio Borgese, non solo uomo di lettere, ma intellettuale cosmopolitico. Un polizzano, io penso che è l'unico che rimarrà tale, candidato al premio Nobel per la pace nel 1952. Domenico Dolce, che dire di lui star di assoluto e indiscusso valore dell'amore e del Made in Italy nel mondo. Il mai compianto e sempre presente nei ricordi di tutti noi, Vincent Schiavelli, lui americano di terza generazione che da Hollywood si trasferisce a Polizzi, il paese dei suoi nonni, per dimorarvi eternamente. Naturalmente,
Non voglio trascurare tutti gli altri, né quelli dei secoli passati, grandi e illustri anch'essi, né quelli a noi contemporanei, come Alessandro D'Aveni e Croce Taravelli, e cittadini onorari come Mimmo Buticchio, che è qui presente in sala, fino ad arrivare ad oggi, alla sua presenza, signor Scorsese, che ha accolto l'invito ed è presente in quest'aula consigliare. Lei, l'incarnazione vivente della storia del cinema, che con orgoglio non ha mai dimenticato e rivendica le sue origini siciliane, Polizzano. Quanti altri luoghi così piccoli, come adesso Polizzi, quasi tagliato fuori dai circuiti della contemporaneità e della storia, dalle vie di comunicazione reso isolato e marginale rispetto a un tempo, quando invece le antiche vie passando da qui vi facevano aggiungere e soggiornare re, regini, imperatori, insieme a sublime opere d'arte, tra tutte l'emblematico ed inestimabile valore trittico di Ammincolo, che fa bella mostra di sé nella nostra chiesa madre che ha amminato ieri. Quanti altri luoghi analoghi possono contare una così altra concentrazione di geni, di genialità, di persone così ricche e poliedriche, di uomini che hanno avuto il dono, la capacità di dire una parola nuova da offrire al mondo intero di Dostoevskij memoria, il quale continuando si chiedeva se una legge precisa esiste, perché non può trattarsi di un caso. E qui a Polizzi, di questi grandi geni esponenti supremi dell'umanità, ne annoveriamo un concentrato non comune, difficile da comprendere e contenere. Questo dire non è un dire solo per un vano aspetto anagrafico, un vanto da esibire per fare corpo dicendo: sai chi è nato in questo luogo santo, di questo luogo è comunque figlio? Tutt'altro, piuttosto per averne consapevolezza, non già per decorarsene, ma per approfondirsi e capirsi meglio, e perciò per meglio fare. Così infatti scrive Borgese: luoghi santi, tutti i luoghi sono santi. L'essenziale è che ogni luogo abbia consapevolezza, appunto, non già per decorarsene, ma per approfondirsi e capirsi meglio, e perciò per meglio fare. Ecco oggi la gioia e il raro privilegio di accogliere tra di noi uno dei più grandi geni del cinema, Martin Scorsese. Preparandomi alla cerimonia, mi sono chiesto: quando ti troverai accanto a Martin Scorsese, che la sorte ti ha dato il privilegio di incontrare, quali parole di un qualche significato vorrai pronunciare a nome di tutti per motivare come meriti il conferimento della cittadinanza onoraria? Mi sono interrogato su due aspetti: il primo, sulla creazione artistica, sull'ispirazione artistica, sulla nascita del genere artistico; il secondo, sul senso del ritorno alle radici, alle origini, sul senso dell'appartenenza, dell'identità. Brevemente vorrei con voi condividere queste riflessioni, chiedendo in prestito le parole a Stefan Zweig, le domande che immagino tutti ci facciamo di fronte a un artista e alle sue opere d'arte sono: in che modo questo essere umano, da solo, ha portato a compimento un tale prodigio? In che modo egli, e perché proprio lui, tra milioni di individui, dallo stesso materiale che è a disposizione di tutti noi, cioè la lingua, il colore, il suono, ha creato un'opera d'arte? Qual è la forza nascosta che l'ha reso capace di farlo? In che modo crea il vero artista? Come si realizza un prodigio simile? Sono convinto che ognuno di noi si sia posto, coscientemente o incoscientemente, queste domande quando in galleria si è fermato davanti a uno dei quadri eterni dipinti dai grandi maestri, quando una poesia l'ha colpito nel più profondo dell'anima, o quando con i sensi vigili ha ascoltato una sinfonia di Mozart o di Beethoven, oppure quando assiste ai film di Martin Scorsese, o legge una pagina di Borgese, o vede sfilare gli abiti di Domenico Dolce. Ognuno, io credo, con stupore reverenziale, e grazie a tale stupore si è domandato: come ha potuto un essere umano da solo creare questa cosa sovrumana? La sola sua presenza, signor Scorsese, ci permette di avvicinarci al segreto della creazione.
di avere la rara possibilità di poter porre queste domande a lei, uno dei creatori più geniali. Da dove nasce un'opera d'arte? Come nasce? Cos'è l'ispirazione? Da dove trae origine? È la sua arte. Da dove è nata? Da cosa è stata ispirata? Signor Scorsese, se vorrà, è interessante ascoltare da lei in diretta la sua idea di arte, di conoscere la scintilla che ha fatto scoccare in lei tutto quello che è poi accaduto, il soffio dell'illuminazione che le ha indicato la strada da seguire per dare corsa al suo demone creativo. Scintille e soffio che senza fine alimentano ancora il suo fuoco interiore, tanto da affascinarci con le sue sublime opere d'arte, opere di incanto, di emozione, di sentimenti, di prodigiosa realtà illuminata e illuminante. L'altro tema è quello delle relazioni di ognuno con le proprie radici, data la circostanza che una delle fronde più rigogliose di questo albero secolare che è Polizzi Generosa fa ritorno al paese dei nonni per ricongiungersi alla sua terra d'origine. Noi che abitiamo qui da sempre non abbiamo neppure la più pallida idea di cosa siano le radici rispetto a chi si è dovuto sradicare per ripiantarsi altrove, naufrago in altre rive, specie poi se in terra straniera, dall'altra parte del mondo. Piantati da sempre nel luogo, pensiamo che tutto il mondo finisca qui, che noi siamo questi perché non possiamo essere altrimenti, ma sappiamo davvero chi siamo. Già, le radici, strana e complessa questione queste delle radici. Nel suo Rubè Borgese fa dire al protagonista: bisogna ritrovare le radici, bisogna sapere chi sono per sapere cosa devo fare, tornare a Carimini, che era per lui Polizzi. Per tutti arriva sempre il momento, almeno per chi vuole interrogarsi e trovare risposte, di connettersi con il richiamo ancestrale delle radici, di compiere il faticoso viaggio del ritorno alle origini, il viaggio della riconciliazione e del ricongiungimento. In fondo è il viaggio di Ulisse, che gira e va oltre le colonne d'Ercole, ma infine per scoprire e ritrovare la strada del ritorno a casa. E ritornando, scoprirsi, ritrovarsi. E questo è il senso del viaggio, il suo come quello di ognuno. Le radici che noi tendiamo a sottovalutare sono cosa importante per la vita di ciascuno, perché ci connettono con la nostra più intima identità personale, con la nostra storia familiare e comunitaria di cui siamo parte. Innanzitutto perché esse ci rimangono alle tradizioni, a ciò che presumiamo immutabile cose vecchie e antiche che ci proviene dal passato, al movimento con il quale le generazioni fanno dono di se stesse, consegnando e trasmettendo saperi e identità alle generazioni che si susseguono. Poi ci richiamano altri due essenziali momenti, quella della memoria, che ha a che fare con la ragione, da dove deriva la parola, cioè di richiamare alla mente i contenuti del passato per mantenerli in vita. Poi quelli del ricordo, che ha altro significato rispetto alla memoria, essendo esso un richiamare al cuore, da dove deriva la parola, ed è perciò associato al sentimento, tanto da far rivivere le cose e le persone che non sono più. Per contrasto a questi due momenti sono associati movimenti opposti, quello del dimenticare, connesso a memoria, cioè di non mantenere nella mente, e quello dello scordare, connesso a ricordare, cioè di far uscire dal cuore. E allora che avviene la dispersione, l'oblio, la spersonalizzazione. Perciò, signor Scorsese, la sua presenza di oggi è altamente simbolica e significativa. Lei, americano di terza generazione, che insieme alle sue figlie torna al paese dell'origine dei suoi nonni, quindi di suo padre, e dunque per trasmissione genetica e culturale alle sue stesse radici. E così facendo, chiudendo o aprendo il cerchio infinito della propria storia familiare, ci consegna e testimonia il valore e il significato delle radici. Ossia,
il valore della tradizione, della memoria e del ricordo, cioè l'importanza di mantenere in vita i contenuti del passato, non facendoli uscire dal cuore e attraverso la forza del sentimento far rivivere la storia personale, familiare e collettiva di cui siamo parte. Delle radici c'è ancora un aspetto che vorrei sottolineare breve. L'artista Mario Merz con il suo aforisma afferma che se la forma scompare, cosa rimane? Le radici, che è muta, invisibile e eterna. Per chi è migrato altrove, in terre lontane, qual è la radice eterna che permane? È la cultura, come direbbe un noto antropologo, dell'identità mangiata, condivisa, assorbita e trasmessa di generazione in generazione, perché noi siamo, detto altrimenti con le parole del filosofo, quel che mangiamo e come lo mangiamo. Se si vuole possiamo dire che il cibo è la dimensione propria dell'etnocoscienza, cioè della coscienza di appartenere comunque ad una storia e ad una cultura, una conoscenza diretta, primitiva e primordiale che ravviva il ricordo della terra dei padri, ovvero le proprie indelebili e inconfondibili radici, ogni qualvolta nel quotidiano esplicarsi della vita di ogni giorno che si esprime nella condivisione della tavola con lo spezzare il pane e insieme si mangia di quei prodotti e di quei piatti. La cultura di cui lei, signor Scorsese, mi ha dato preziosa testimonianza proprio con il docufilm Italia in America che abbiamo visto proiettato l'altro ieri in apertura della masterclass. Nel 2010 è stato riprodotto insieme a un volume del tutto speciale, il libro della cucina della sua famiglia, dove appunto, come anche nel libro della cucina delle origini di Vincent Schiavelli, Brooklyn in America, sono riportati i ricordi e le ricette di sua madre, Catherine. Un libro che, rievocando attraverso il cibo la propria cultura commestibile, non fa altro che rimembrare e tramandare la propria storia identitaria, cioè rinverdire le proprie radici. In conclusione, siamo ad oggi, a quest'oggi così carico di energia e di plurimi significati. Il presente riconoscimento venga trascritto negli atti ufficiali del comune per perpetuarne la memoria. This will be transcribed in the official registry of the municipality for perpetual memory. Go back over, there's been a 5,000 to 6,000 year conversation. Sono 5-6 anni che è una conversazione che va sempre avanti dell'umanità. From those people who carved animals on cave walls, Da quelle persone che disegnavano animali sulle caverne, incidevano mammoths, mammut, bison with 10 legs, bisonti con 10 zampe. so that if you hold a torch a certain way, and maybe you've been having some sort of chemical sustenance, the bison moves. Questi bisonti con 10 zampe erano fatti in modo che spostando una torcia in un senso o nell'altro avevi l'impressione del movimento. This is cinema. Questo è il cinema. And I think that became the sacred art of storytelling. È diventata un'arte sacra della narrazione.